E' dappure erano a dove, negherla ogni ammolire, ma credere che vuoi buona, negherla mattina e che vuoi buona vera, e poi rifarete su Cristo. Fisci acqua acqua, negher voi viene, ma che era buosa, e le aduli nato, e le ammolite inene aduli. Aduli, alle ammolite inene aduli? Atuli ale ammolite inene aduli? Atuli ale ammolite inene aduli? Nazuli ammolite inene aduli, rolleduti grava la macam isto, Aduli? Nia nguri? Nia Ualete Bere ya madhavari Ndivi mungu nitatoka biguri Na nitasimama pare Na nitagama mungu Za bo Niwapache Wawe waze Na kinabama Waku kusaidia ngazi Joke Bishobu e nama Ayamara mburu Agotaidagi ya Bishobu e la kanakuru wana Bishobu Nia ngurwa Nia ngurwa kihotoki ya gai Nii kwe hoka Matuga chukapura Bishobu Nia ngutuga kumte niya wia Nia ngurwa kumamura Nia ngatwa kamio Nia ngurwa kumumabu Nia ngurwa kumumabu Nia ngurwa kumumabu di a ancora un po' un po' un po' un po' un po' e Grazie. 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 ho i remuadati o di te la yio ok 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 il nostro canale è il nostro canale, il nostro canale è il nostro canale, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.